Ciao a tutti, in una giornata come questa certamente Vasto Marina sarebbe stata strapiena di gente ma stiamo vivendo una situazione unica e da cui ci auguriamo tutti di uscire presto e noi operatori non potevamo fare a meno di augurarvi una buona Pasqua Aguri di buona Pasqua a tutti voi e famiglia dal Beach Bar di Vasto Marina Ci vediamo presto In attesa di rivederci, Zio Fiore vi augura buona Pasqua Ciao a tutti Aguri di buona Pasqua a tutti da Lido Acapulco, Vasto Marina Buona Pasqua a tutti, avremmo voluto darvela di persona per il momento vi abbraccio e vi auguro una santa e serena Pasqua domenico, stabilimento balneare d'Amino Tanti auguri di una buona Pasqua da Lido Fernando, Vasto Marina Ciao ragazzi, Stefano di Sabbiadoro Tanti auguri di buona Pasqua e speriamo di vederci presto al mare Ciao Tanti auguri di buona Pasqua da tutto lo staff Mamitas e dal Consorzio Vivere Vasto Marina A presto Buona Pasqua dalla Pizzeria Ippocampo Mi raccomando restate a casa così torneremo presto a riabbracciarci Auguri, buona Pasqua Un saluto a tutti, Caffè Pontile, Francesco Buona Pasqua e ci vediamo presto Santa Pasqua a tutti Tanti auguri di buona Pasqua dalla Residenza Alpaluba Ciao ragazzi, tanti auguri di buona Pasqua dal Modemare Vasto Marina A presto Ciao Ciao ragazzi, tanti auguri di buona Pasqua dal Frido di Vasto Marina Ciao, a presto Da tutto lo staff del Cigno Bianco una buona Pasqua e una divertente Pasquetta anche se restiamo a casa Auguri di buona Pasqua a tutti voi da Lido Romagnoli La Prora speriamo di rivederci il più presto possibile in spiaggia e forza ragazzi, dai che ce la facciamo Ciao, buongiorno Lido Pondile, Pinolandia e Siamo Fritti vi auguro una buona Pasqua 2020 a tutti i miei colleghi del Consorzio Vivere Vasto Marina e a tutti i clienti di tutte le attività del Consorzio e ai clienti vi dico di stare di avere pazienza perché siamo pronti appena è possibile torneremo a stare tutti insieme Buona Pasqua Tanti auguri di buona Pasqua da Bagni 51 Vasto Marina A presto Ciao a tutti vi auguriamo buona Pasqua dal Ciac di Vasto Marina A presto Un augurio di buona Pasqua a tutti voi dal Chela Bar Dai e forza che ci vedremo prestissimo Ciao Auguri a tutti di una buona Pasqua da Street Food d'Ottavio Vasto Marina A presto Un abbraccio Da Molina un mare Buona Pasqua a tutti Ciao Ciao sono Maria Ruzzi Vi faccio gli auguri di buona Pasqua A presto Ciao a tutti Tantissimi auguri di buona Pasqua da Misona Porte Un augurio a tutti di una Santa Pasqua e che il Signore ci protegga Nicola Zaccaria La Cioccoletta Vasto Marina Buongiorno a tutti sono Simonetta Baiocco del Baiocco Beach vi auguro una felice e serena Pasqua a tutti A presto Ciao a tutti Anche se stiamo vivendo questo momento di distanziamento sociale la Molina Immobiliare vi auguro una buona Pasqua e ricordo a tutti di rimanere a casa perché l'estate ci aspetta Ciao a tutti Vi volevo fare un grande augurio di buona Pasqua sperando di rivederci presto un abbraccio virtuale a tutti da Manuel e Minicazzi Vasto Marina Ciao a tutti Buona Pasqua dalla nuova forneria White Red Vasto Marina Ci vediamo presto Tanti auguri di buona Pasqua da tutto lo staff del Baia Village e del Parco Hotel Torneremo più forte di prima A presto ragazzi Tanti auguri Salve sono Pino D'Alessandro della Promo Tennis volevo salutare tutti gli amici del Vivere Vasto Marina ai vastesi e i turisti e dare a tutti gli auguri di una buona e serena Pasqua A presto Auguri di buona Pasqua da parte di Fernando, Angelo e Mike e mia moglie Ragazzi buongiorno dal rimessaggio Bar Ristorante Le Vele Vi auguriamo buona Pasqua Forza e coraggio ce la facciamo Anche dal Trabocco Cungherelle Buona Pasqua a tutti Auguri di buona Pasqua dalla Dolce Vita Buongiorno a tutti tantissimi auguri per una serena e Santa Pasqua da Rossana Crisci il Lunch Cafè e tutto il suo staff e mi raccomando io resto a casa bacione Dalla Trattoria Toscana tanti auguri di buona Pasqua Ciao a tutti lo staff dell'Istituto di Bellezza Lux Vasto Marina ci tiene ad augurare ad ognuno di voi una buona Pasqua Dallo Zanzibar di Vasto Marina tantissimi auguri di buona Pasqua Salve dalla pasticceria gelateria gelateria pandamore vi auguriamo buona Pasqua un abbraccio a tutti di buona Pasqua di buona Pasqua di buona Pasqua